Annaggia santo Stefano di Sassani per tutta l'antica, mannaggia Cristo morto! Guarda qua! Annaggia il volto santo di mano a pelle! Annaggia San Lorenzo e la gallura del mese d'agosto! Porco Dio, porco! Vaffanculo, camina! Annaggia santo di tarparata da foccia, mannaggia! Porco Dio Padre, vescovo è martedì! Annaggia San Piaggio il 3 di marzo, quando è il 3 febbraio! Porco Dio Padre! Annaggia Gesù, Giuseppe e Maria! Salvatù l'anima mia! Annaggia San Giacomo di Galizia! Annaggia la Madonna addolorata! Porco Dio Padre! E' un modo di ripiena lui voglia! Porco Dio, porco! Che cazzo è la pigliata! Annaggia San Giacomo di Galizia un'altra volta! Annaggia la Madonna più tonda da Abruzzo, mannaggia! Porco Dio, sempre così complicata a me una settimana fa! No, che cazzo vuole qui! No, che cazzo vuole qui!